Nel bruxismo distinguerò bruxismo notturno del sonno imbricato nell'apnea, che è misurabile con il Brux-Off. Nel caso presentato, il bruxismo era diurno, da instabilità occlusale e stress, accompagnato da cervicalgia. È stato necessario, come in tutti questi casi, individuare la posizione terapeutica della mandibola. Il caso è stato risolto in maniera duratura, in assenza di sintomi, alzando la dimensione verticale con la ricostruzione del tavolato occlusale in protrusiva secondo la ceratura sequenziale del professor Rudolf Slavicek.